Cosa dobbiamo fare? Io non so niente di questo sketch. Ma come non sai niente? Di bozzetti toscani ne abbiamo fatti tanti. Tu fai la madre, io sono il figlio, io sono Tito. Tu fai la pasta, io dipingo il tetto di casa, scendo giù e tu devi dire una frase sola. Che cosa devo dire? Tu dici, Tito, tu hai ritinto il tetto, ma tu non te ne intendi tanto di tetti ritinti. Però lo devi dire in toscano. Tito, tu t'hai ritinto il tetto, ma tu non ti intendi tanto di tetti ritinti. Tito, tu t'hai ritinto il tetto, ma tu non ti intendi tanto i tetti ritinti. Ma perché non lo fai tu? Lo sei così bene, io faccio il contadino, no? Ma no, il protagonista sei tu. Con una battuta sola. Ma è la più importante. Sì, Tito, tetto, ritinto il tetto, patato, tetto, ti intendi. Ma no, faccio? Tito, tu t'hai ritinto il tetto, ma tu... Tito, tetto, ritinto il tetto, patato, tetto, ti intendi tanto i tetti. Va bene? Va bene. Sai quando devi dirlo? No. Ti faccio segno io, d'accordo? Signor Tognante, signor Vianello, in scena, prego. Sì, sì, veniamo. Il finale, cosa facciamo come finale? Ma qualcosa troverò, non ti preoccupare, ci penso io. Ci pensi tu. Ciao. Ciao. Ed ora i vostri due Beniamini, Tognazzi e Vianello, in 3, 4 e 5. Mamma! Mamma! Tito, scendo ora dal tetto di casa, della nostra bella casa toscana. Gli ho dato una bella mano di cinta, perché so che voi mamma ci tenete tanto al Tito. Vostro tetto natio. Un bel colore rosso, come le ciliegie maggioline. Mamma! Tito, te tu t'hai ritinto il tetto, ma tanto te tu ti intendi tanto di tetti ritinti, sa? E che vuol dite, mamma? Io so ritingere i tetti a regola d'arte perché me l'ha insegnato il mio povero babbo. Tito? Aspetta, che era sì un uomo sciamannone e uggioso, ma l'arte di ritingere i tetti l'aveva nel sangue, nel bel sangue rosso come le ciliegie maggioline. Tocca a te. Tito, te tu t'hai ritinto il tetto, ma tanto te tu ti intendi tanto di tetti ritinti. Mamma, mamma, voi l'avete dire neanche vecchiasso. Via, voi che fate il pane saporoso e fragrante con le vostre belle mani callose e rosse come le ciliegie maggioline. Ma non mi brontolate per la ritintura del tetto. Non mi brontolate per la ritintura del tetto, mamma. State tranquilla, io il tetto l'ho ritinto bene. Tito, te tu hai ritinto il tetto, ma tanto te tu ti intendi tanto i tetti ritinti. Tito, te tu hai ritinto il tetto, tanto tu ti intendi tanto i tetti ritinti. Te, t'hai ritinto il tetto. Ma perché mi dite queste cose? Mamma, allora voi volete che negli occhi del vostro Tito spunti il pianto? Via mamma, state calma, mamma. Io mi accoro e piango, voi lo sapete. Voi lo sapete bene, io non sono né un brindellone né un cincischione. E che voi volete sapere, Tito, mamma? Voi che fate bene il pane, che volete sapere come si ritingono i tetti, mamma, con tutto rispetto? Tito, te tu t'hai ritinto tanto tutto. Te tu tanto ritinto il tanto, tutto, te Tito, tanto il Tito ritinto il tetto. Se tu t'hai ritinto il tetto, mamma, Tito, mamma, Tito, te tu t'hai ritinto... Prima di morire il povero babbo mi disse, la tua mamma la ti farà da babbo. Ma se secondo voi, mamma, io non so ritingere tetti, ditemelo voi come devo fare a ritingere tetti. Tito, te tutti i tetti ritinti, dai da tingere, toti! Ho trovato il finale!